Stundaio, pronti all'onorazione di pieno! Partiti! E' un vantaggio complicato e tame davanti a Cassiano Fan, Stundaio. Luna Lunatica, Quality Street, Bonita De Mas e La Tribulina. Dopo 300 metri di corsa è un vantaggio complicato e tame davanti a Cassiano Fan, Stundaio. Luna Lunatica, Bonita De Mas, Quality Street e La Tribulina. All'inizio della curva è un vantaggio complicato e tame davanti a Cassiano Fan, Stundaio. Luna Lunatica, Bonita De Mas, Quality Street e La Tribulina. Poco prima dell'ingresso in dirittura è sempre in vantaggio complicato e tame davanti a Cassiano Fan, Stundaio e Luna Lunatica. I cavalli entrano in dirittura con complicato e tame in vantaggio davanti a Stundaio, Castiano Fan, Bonita De Mas, per linee interne. Luna Lunatica è un leggero vantaggio complicato e tame attaccato all'esterno da Stundaio, per linee interne. Bonita De Mas passa a Stundaio davanti a complicate e tame, Bonita De Mas e Luna Lunatica si avvantaggia a Stundaio davanti a Bonita De Mas e complicate e tame. Aveva l'autore che ha detto, caro Valero, che è un po' di apposto, ci basta dire perché è sempre meno 8 siamo, però ci dà, diciamo così, piacere. Grazie. Grazie.